contrasti d'autunno una stagione o forse cento oltre i vetri il mondo celato da un velo bianco ed umido ombre mutaforma proiettano le loro braccia verso il cielo allorché come d'incanto una brezza leggera con mano sapiente tira il sipario liberando nell'aria frizzante foglie tinte dai colori dell'arcobaleno alcune imbarazzate e solitarie altre in gruppi vocianti svolazzano libere finché dolcemente raggiungono il celciato mi sembra di sentire i loro discorsi sommessi inatteso come un amico che non vedi da tempo eccolo un raggio di sole che ti scalda il viso riportandoti indietro ai giorni d'estate mi accorgo di sorridere mentre assaporo i colori che le chiome degli alberi sfoggiano come modelle al fine il tutto si confonde con l'incendio che ad ovest precede la sera ma è ora la padana nebbia è pronta ad ammantare tutto giusto il tempo di ammirare le stelle come ballerine di fila correre ordinate incontro ad una pallida luna